l'ossa me li spruppai come un ulione, ma ora li carogna in mazzo come cani. Un lupo affamato di vendetta, così di sangue stava sempre allerta, tra lì s'interia la boscaglia fitta, da ogni impasso a morte non c'è cui spetta. Eppure un destino assai infelici, Peppi si dimostrava sempre audaci, e tutti infami e li sono nemici, i che giorno non trovaro pace. Non saccio se perché mi sento stanco, ma tegno un brutto presentamento, qualcuno che stasera te ne banco, ma pare face puzza e faramento. Con tutto l'aspromonti circondato, dalla sbirraglia la gendarmeria, Peppino era sempre informato, tu popolo udiva simpatia. Di certo è che Peppi Musolino era l'eroe che rappresentava tutta l'ingiustizia e lo declino in cui la gente povera versava. Fu una cosa assai straziante, due feriti e una morte innocenti. I giornali scrivero tutte quante, lo governo pigliai i provvedimenti. Impone una prima taglia 1000 lire e manda Wenzel, lo suo delegato, a cosa presto ma face finire. Stu gran fetenti es disonorato, rivau alla Calabria risoluto, pariva un canicaccia muzzicato, nu diavolo che corna biforcuto. E subito si dessi un grande affari, approfittando da povera gente, e con promesse di tanti dinari s'attorni a tanti conferenti. De fatte che miseria e de tempi, soldi e denari fanno culo a tanti. Poco importa se colpevole o innocente, per soldi s'ammazzano pure i santi. L'amico diventa tuo nemico e cercami di portare allo sderrupo, per qua c'è luce una foglia di fumo, quello lo dietro diventa lupo. E fu così che un certo Antonio Princi, fidato amico di Peppi Musolino, lo sberrazzo cercò me lo convinci, me lo tradisce o meglio malandrino. La studiaro buona strategia, con l'oppio mi fanno addormentare, e tutta attorno pronta polizia, e tempo niente mu possono pigliare. Ma l'oppio non fece il suo effetto e lo principe c'era stato brutto. Cercavo di cangiare lo progetto, ma Peppanello s'accorgeva di tutto. La polizia comincia a sparare e Peppe risponde all'impazzata. Antonio Principe si trovò senza repari e per morto si è tanta una scarpata. Uomo senza ritegno e senza onori, tu a morire come un maiali, così in ci grida Peppi o traditori, mentre cercava un barco per scappare. Braccato Peppanello come un lupo, cerca il riparo per pigliare ricciato, d'un tratto da vicino a uno sderrupo, spunta la guardia Pedro ritrovato. Peppi ci disse allo carabinieri: vatti in dica e dassene passare. Pensa ai tuoi figli, pensa a tua moglie, ma un sbirro testa dura lo voleva arrestare. No, a sto punto morte tua e vita mia, Peppe ci scarica tu corpo di fucili. No! Padre, Figliolo, Spirito Santo, e così sia.